Ben ritrovati, canale YouTube Job Pipe. Oggi parliamo di pipe. Ne ho tre qui sul banco. Una con un foro da 22 profondo 40-45, una con un foro da 19,5 profondo 30-33 e una con un foro 20 profondo circa 38, 37-38 mm. Questa invece è di 19 profondo 38, ma non è tanto la grandezza dei fori, a parte che effettivamente ogni pipa con ogni dimensione chiede un'accortezza differente nella fase del caricamento. Ma fondamentalmente la prima vera funzione di questa voglia che abbiamo, di desiderio di fare fumate eccezionali, passa dal tabacco, ovvero, li vedete? Questo è un Cellini bianco, guardate la dimensione delle foglie. Questo è un rat race, guardate la dimensione del tabacco, la tipologia. Questo è un Trinciato Italia. Notate a un primo sguardo, notate qualche differenza? Ve la dico io. Questo è un taglio un po' più fine, un po' più regolare, questo è più grossolano di tutti e questo è metà e metà. Cosa significa? Che quando andremo a caricare la pipa, la prima e doverosa cosa da fare sarà quella di sistemare il tabacco. Perché vi dico di sistemare il tabacco? Perché queste foglie, di questa larghezza, questa grandezza, durante la fumata, messe nel braciere, assorbendo il calore, assorbendo parzialmente un po' di umidità della fumata, perché in tutte le fumate con la pipa l'umidità c'è, in tutte le pipe, in tutte le fumate l'umidità c'è perché non può non esserci. Il segreto della fumata, di come si carica, come si gestisce, passa soprattutto da come si riesce a far girare l'aria nell'interno del braciere. Vi dico subito che non è la pipa che fa acqua, ma è il fumatore che fa fare acqua alla pipa, perché non la fa la pipa l'acqua, la fa il tabacco nella sua combustione, nella sua gestione di fumata. Caricando, apri la busta e carichi come viene un tabacco così messo grossolano, il rischio che durante la carica si vada a calcare un po' di più la mano, si vada a scaldare, dilatare, avendo la foglia larga come questa, il rischio che trattenga il flusso del fumo è più elevato. Quindi se amate fumare tagli un po' più grossolani, che molte volte sono anche un po' più umidi, perché nel taglio grossolano l'umidità nelle fibre interne si mantiene di più e viene fuori dopo, perché all'inizio magari vi sembrano un po' meno umidi e invece, sorpresa, sono più umidi perché dentro ne hanno di più. Il taglio un po' più grossolano non si deve mai pressare troppo, si deve sempre stare leggeri, sia nella fase di carica, sia nella fase di gestione della fumata quando si va a premere, perché il rischio con un taglio grossolano di premere un po' il calore, la fumata, il fumo non passa regolare, viene trattenuto, rilascia l'umidità, l'umidità rimane nell'interno verso circa anche verso la fine, la base, il tabacco grossolano con questa umidità si appiccica, fa come una soletta, fa come se fosse uno strato che diventa uno strato appiccicoso. Quello strato appiccicoso blocca il passaggio del fumo, acquerugiola, condensa. Come avvertite quando il braciere è troppo pressato e quindi il rischio di scaldare, produrre più umidità, fumare male? Come lo avvertite? Lo avvertite dal tiro. Lo avvertite dal tiro. Il tiro che ha una resistenza troppo elevata. Non deve essere, non dovrebbe essere come quella dell'acqua bevuta dalla cannuccia, perché è già una resistenza un po' più elevata del necessario. Tradotto significa che quel tiro un po' alla volta scalderà e farà fare umidità, scalderà e farà fare umidità, e quindi quel tiro lì è da bocciare. Come fare a sentire l'umidità del tabacco? La sentite sicuramente con le dita. Guardate, è proprio quel freschetto leggermente appiccicoso e quindi
è già un'umidità che potrebbe andare bene, ma anche no. Secondo me conviene sempre far asciugare un po' di più il tabacco ogni volta prima di caricare. Guardate, col grinder, se riuscite a capire da quanta umidità c'ha il tabacco, quando lo sminuzzate, battete, e si vede che rimane appiccicato. Se fosse stato un po' più secco, qui non rimaneva appiccicato nulla. Ecco, io facendo questa operazione so che questo tabacco risulterà essere più umido, e se lo voglio fumare lo stesso, so che con un tabacco più umido devo caricare e pressare meno. Caricare e pressare meno con un tabacco più umido significa che lo fai cadere, che lo fai cadere, che lo fai cadere. I pezzi sono non proprio regolari, I pezzi l'ho caricata così come viene, Vi faccio vedere qualcosa di sbagliato, perché i pezzi devono essere più regolari, che secondo me la combustione è più semplice. Si riescono a intravedere questi pezzi grossi, quelli possono bloccare il passaggio di aria, sono tremendi in fumata. Praticamente non l'ho mai pressato, sono arrivato quasi alla fine. Io infilo sempre lo scovolino per sollevarlo, per far vedere che c'è lo spazio di aria di più. Questo è un tabacco non pressato, praticamente non pressato. Questo tabacco in questo momento avrà un tiro molto aperto, quindi sarà da accendere sulla superficie, i primi puff, subito a ricompattare. Probabilmente quando non è pressato per niente ci vorrà una maggiore pressione, una cosa di questo genere, e poi si sente subito il tiro col palato. Se il tiro è libero e molto arioso, vuol dire che qui effettivamente passa troppa aria da fuori, allora in quel caso sicuramente andrà pressato un po' di più. Se il tiro è libero ma comunque pieno, vuol dire che fuori qui è pressato a sufficienza e che qui c'è il giusto passaggio di aria nel braciere. Perché la pipa, quando brucia il tabacco, nella parte dove brucia, nella parte finale dove brucia, ci deve essere la compattezza giusta per avere il giusto rapporto tra l'aria che aspiri da sotto che arriva al foro libera, l'aria che aspiri da sopra che ha, come dire, meno libertà di quella di sotto, perché da fuori non ne deve passare troppa di aria, e deve essere lo strato dove brucia compattato in una maniera normale, delicata o un po' di più, e lo sentite col tiro. Se tutta la superficie pressata inizia a essere troppo pressata, e col tabacco grossolano è molto rischioso perché quando si fuma, si scalda, si dilata e occupa più spazio e quindi tenderà a strozzare il tiro. Se è un po' pressato, il tabacco dilata, succederà che soffrirai il tiro qua sotto, si tira più sforzato, c'è più resistenza, c'è la resistenza anche simile alla cannuccia quando bevi con l'acqua. Da sopra arriverà meno aria, perché effettivamente devi forzare di più il tiro. Questo tiro forzato farà scaldare di più questa parte, trattenere il fumo nel braciere, arriverà quindi automaticamente un po' di più, un po' più caldo, un po' più caldo. Si genera l'umidità perché poi il fumo, facendo più fatica ed essendo anche più caldo, viene bloccato dal tabacco, lascia l'umidità nell'interno, inizierete a sentire un gorgoglio. Il gorgoglio significa che il vostro tabacco è pressato male. Il gorgoglio è quel segnale che forse può essere tardivo quando arriva, perché quando arriva già la fumata è stata abbastanza compromessa, ma vi dice, quel gorgoglio vi sta dicendo che state facendo troppa pressione col tiro, cioè tirate con una forza troppo forte per avere una quantità di fumo che vi piace. In pratica, quel gorgoglio vuol dire che il tabacco nel vostro braciere sta strozzando il passaggio di aria. Ecco che cos'è il gorgoglio. Se avete il gorgoglio e riuscite a sbloccare questo passaggio di aria, anche se avete il fondo con un po' di umidità, il gorgoglio sparisce, perché quell'umidità è dettata, soprattutto lo sentite
Quando il tiro è troppo forte, quando il tiro è troppo intenso, quando fate troppa forza, il fumo deve arrivare gentile al palato. Se non arriva gentile al palato, il fumo non sarà mai un fumo delicato, gustoso, buono, saporito, perché effettivamente quello è la base. In base alla larghezza del braciere delle vostre pipe, adesso qui ve ne faccio vedere tre, potete più o meno pressare di più durante la carica, perché questo per esempio è un foro da 22, se io presso come se pressassi con un foro da 20 o da 20, questo sarebbe un passaggio, creerebbe un passaggio di aria esterna troppo elevato. E in questo caso ci vuole un pochino più di forza rispetto a quella che utilizzate durante la carica di una pipa con un foro da 20. Più allargate il foro, più bisogna prestare attenzione anche durante la combustione della fumata, che vi ripeto, la combustione della fumata non è mai sull'intera superficie. La combustione della fumata dovrebbe essere centrale. Il tabacco, mentre sta bruciando nel centro soprattutto, va lavorato facendo un movimento inclinato, ruotando, per portare il tabacco che non brucia nell'esterno verso il centro. Quando è che una pipa si scalda soprattutto? La pipa si scalda per due motivi. Il primo è che effettivamente è troppo, veramente troppo pressato, il passaggio di fumo non è regolare, non è aperto, il passaggio del fumo si blocca, fa tutti i giri qui dentro la pipa, vi rilascia l'umidità, vi lascia lo schifo, la pipa si surriscalda perché dovete tirare troppo. L'altro motivo è perché sta bruciando il tabacco nel bordo. Tabacco che brucia nel bordo significa che stando a contatto col tabacco che brucia nel bordo scalda automaticamente di più la pipa. Ora, essendo in titanio, anche se la scalda di più, voi innanzitutto portate via la cenere che sta bruciando da una parte diversa, cioè vi conviene anche forse spegnerla e riaccenderla centralmente, date una sistemata, livellate. Se fosse in radica la vostra pipa o in altro legno, continuare a bruciare il tabacco nel bordo significa far riscaldare troppo la superficie che non disperde calore, perché il legno può dissipare calore soltanto dal foro verso l'alto, la conducibilità termica sua è bassissima. Se fosse un legno rodato, allora ci sarebbe il carbone sì vi aiuta perché conduce il calore verso anche il legno e comunque lo sposta dalla fumata. Non avendo la conducibilità termica, il tabacco che brucia nel bordo può far scaldare tantissimo la pipa e in quel caso lì, anche se poi la sistemate, i tiri anche distanziati con una pipa molto calda, se c'è un po' di fiamma, un po' di braccia, la pipa è molto molto calda e i tiri possono avere una potenza veramente esagerata. Quindi nel caso avete bruciato tabacco per un certo periodo, si è scaldata tantissimo, nel legno la lasciate stare, è buona finché non si raffredda e poi magari riprovate a continuare. Nel titanio basta pochissimo, basta veramente poco, anche perché se si surriscalda tutto comunque conduce e voi più o meno potete continuare molto prima a fumare. Veniamo alla carica, dai, veniamo alla carica. Io consiglio sempre di prendere il tabacco, di lavorarlo con le mani, di cavare questi pezzi ignoranti. Secondo me col grinder si fa molto prima, non ti sporchi le mani, è una cosa deliziosa, si fa bene. Il tabacco ha un bel risultato quando è stato utilizzato il grinder, rimane un po' appiccicoso perché effettivamente è umido e quindi questo è un tabacco che non andrebbe bene. Passiamo quindi a un altro. Questo è il tabacco Italia. L'Italia, apri la busta, vediamo com'è. È un tabacco abbastanza sminuzzato perché forse questo era anche un pochino vecchio, si era un po' seccato, però ci sono alcune parti un po' più grandi. Io direi che questo è già un tabacco che comunque come sezione si può tranquillamente caricare. Magari evitate di mettere i pezzettoni grossi, questi pezzettoni così grossi, ve li faccio vedere, così regolari, andate a cappare con le dita quelli migliori e allora vedete che ha già un'umidità. Ok, questa ha già un'umidità buona perché lo sento con le dita, non è secco, è appena sopra del secco, è appena sopra del secco perché se fai così non diventa polvere, non si spezza, diventa comunque una pallina, quindi è perfetta. Caricare, io uso i classici step, non vado troppo ad accorgimenti folli, ad accorgimenti diversi, cavo solo i pezzi grossi, quello per esempio è un rametto che sarebbe da cavare, qui si vede, questo è un rametto che sarebbe da cavare, quello dà fastidio, può passare il blocco dell'aria. Ne metto un altro po', ne metto un altro po', a un certo punto un po' premo, ma proprio per pareggiare.
Io faccio sempre di solito cariche molto elastiche perché preferisco avere la possibilità di correggere la fumata pressando un po' di più dopo, sentendo il tiro, perché se è troppo arioso io comunque presso. Preferisco sia così piuttosto che aver calcato la mano un po' di più per non avere il controllo della fumata, per avere una fumata un po' più libera, che decido io quanto deve stare pressato il fumo, pressato il tabacco nell'interno del braciere. Diciamo che siamo arrivati più o meno alla fine. Questa è una classica mia pressata. Io proprio non è che faccio chissà che cosa, eh. Infilo lo scovolino perché quello lo faccio sempre, apro un po' il tiro, vado ad accendere, appena accendo ricompatto, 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 ricompatto. Se il tabacco è secco si può pressare di più, se il tabacco è umido si deve sempre pressare un po' meno. Durante la fumata, i primi 5-6 minuti, la prima umidità è da tabacco caldo che brucia e pipa fredda. Pipa fredda, quindi il caldo freddo genera sempre umidità. Dopo 5 minuti infilare sempre lo scovolino fino ad arrivare alla parte finale, non so se si vede, della pipa. Prima di infilare lo scovolino nuovo fate questa cosa, spiumatelo con le dita, perché così questi pelucchi non vi rimarranno al peggio nell'interno del braciere. Dopo circa 20 minuti di fumata, diciamo dopo 5 minuti il primo passaggio dello scovolino fino ad arrivare alla fine del braciere. Dopo 20 minuti probabilmente servirà, visto che il tabacco che avete bruciato avete comunque pressato, l'avete portato giù, probabilmente, anzi senza probabilmente, si sarà scaldato in una maniera tale che dilatandosi avrà occupato lo spazio orioso e probabilmente si sarà messo nell'imboccatura del braciere, si sarà messo di traverso nell'imboccatura del braciere e del cannello. E quindi dopo altri 20 minuti lo scovolino per liberare vi può aiutare ad aprire il tiro ancora di più. Scendendo, la fumata scendendo, nella fase un po' più cruciale del braciere, mentre brucia il tabacco, è dalla metà alla fine. Nel caso avete tantissima cenere e riuscite a tenere la fiamma accesa, la brace accesa, significa che avete il giusto rapporto passaggio di aria, che quando è verso la fine deve essere un po' minore, cioè verso la fine di fumata dovrebbe essere un po' meno libero il tiro e quindi ci deve essere un pochino di resistenza in più rispetto alla fumata superiore. Se questa brace vi consente di mantenere questo ritmo, lasciatela perché state andando bene. Se questa brace vi blocca troppo il passaggio esterno di aria dall'esterno, svuotatela un po', la togliete, ricompattate e riaccendete e ricontinuate a fumare. Tutte le pipe si spengono, tutte le pipe hanno, come dire, le loro caratteristiche. Non esiste la pipa che fa acqua se è costruita bene e i fori sono fatti bene della pipa, e non esiste la pipa che non fa acqua se è costruita bene e i fori sono allineati bene o hanno comunque caratteristiche tecniche giuste. Esiste il fumatore che fa fare l'acqua alla pipa, perché non è la pipa che fa acqua, è la fumata. Ora, io credo di aver dato molte spiegazioni, forse ho fatto un po' di confusione, non proprio chiarezza totale, ma descrivere questi passaggi a parole è veramente, veramente difficile. Quindi, se avete voglia di chiedermi nei commenti qualcosa di mirato nello specifico, io posso rispondervi e analizzare la domanda in una maniera un po' più semplice, tecnica e facile. Spero vi sia piaciuto il video, lasciate un like, iscrivetevi. Io sto tabacco adesso me lo vado a fumare, un po' alla volta lo fumo tutto. Dai, spero vi sia veramente piaciuto, cercherò di far sempre meglio, eh. Ciao ragazzi, ciao, un abbraccione da Job.